la maschera lì, chiedetela di attenzione attu attu chi c'è l'ho detto ho detto attu è indietro lì, non vedo niente ok Ehi? Ehi! Ehi, mi ha già recuperato i due Di tutto! Ah! Che fatto! Vai, vai! Smonta, smonta! Rappagai! Che pagavi? Muoviti, muoviti! Andiamo, via, via, via! Prendiamo! brava brava andiamo a recuperare la ragazza l'arte la buona parte la buona le mani le mani E' un tempino alla fine che è il mondo, per tutto, per tutti da te. Si ha visto l'incrocio per andare al bar, poi una strada un po' più lunga, perché dopo si incrociano. Un po' più lunga, un po' più lunga, un po' più lunga. Un po' più lunga, un po' più lunga, un po' più lunga. E' una roba. Sì, è quello là Oh, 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 oh Adesso cosa hai fatto? Non c'era la curva Oh, oh, oh Sì, è lì, è lì Sì, è lì, è lì Sì, è lì È lì, è lì È lì È lì È lì Con questo prenderemo tante buche Oh, oh Oh, sei dentro, sei dentro Oh, oh È lenta oggi la pista? Sì, va Sì, veloce ieri Ieri non ci va a mandare Un altro ieri Un altro ieri Un altro ieri Ah sì, no, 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 tre giorni fa Oh, oh, oh Oh Oh, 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 oh, oh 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 Sì, sì, sì.